Questo Te lo tengo io Questo è un applauso Adesso guadagnatelo Questo applauso Niente io Voglio uscire fuori dai luoghi comuni Lo dedico a questo Lo dedico a me Ci ho messo 50 anni Volevo solo ringraziare Matteo Garrone Che Mi ha dato la possibilità di farlo Grazie Matteo Ancora un grande applauso a Ernesto Maier Per il film L'Imbalsamatore Congediamo con un grande applauso anche Sergio Castellito Grazie Sergio Grazie Vieni Massimo Sopra gocce Noi siamo pronti adesso invece per lanciare Un'iniziativa molto importante Contro la pirateria cinematografica Che è stata appunto promossa Fa bello sto musicando Balla tu quel po' allegria Magarena Che tu quel po' fa balla All'allegria e cosa buona Fatti capirlo come fanno le ballerine Fatti televisioni oggi da capo Balla tu quel po' allegria Magarena Che tu quel po' fa balla All'allegria e cosa buona Balla tu quel po' allegria Magarena E cosa oggi? Un, due, tre, quattro, uno, due, tre, quattro E Ernesto non è venuta ancora? No, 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 non è venuta ancora Ernesto aiuta a spiegare un caffè Ma che stai facendo? Non mi piace Ma no, Magarena, che è successo? Ma non mi piace, ma ti è? Si, basta, basta tu, Ananzi, Magarena Ma che è successo? Ma no Vogliamo fare poch' fottinca, si Ma perché non tu vai a fare con il sordo o fottinca? Ah no, le fottinca Che le sto facendo? Che le fanno tutte le mie zaviglie? Ah, si